Allora, noi prendiamo atto che i siciliani o comunque a livello italiano il vento sta cambiando, la gente inizia a capire qual è la nostra proposta politica che si concretizza in un sistema di Italia completamente diverso rispetto al passato. Siamo passati da una fase di contrasto col vecchio sistema a una fase di proposta di alternative. In Sicilia effettivamente l'abbiamo dimostrato perché siamo il gruppo parlamentare che è riuscito a proporre e a realizzare il maggior numero di leggi, e per fare una legge è risaputo che serve la maggioranza. Si vede che noi quello che abbiamo proposto all'interno del Parlamento siciliano era talmente di buonsenso che ha messo in difficoltà gli altri colleghi e quindi l'hanno approvate. Noi comunque non ci fermiamo, nonostante i grandi risultati, perché oltre a Alcamo c'è Favara, c'è Porto Empedocle, adesso il Movimento 5 Stelle in Sicilia ha 8 comuni, alcuni diciamo anche molto grandi, e sta dimostrando che è in grado di saper amministrare la realtà in cui riusciamo a vincere. Siamo prospettati, ci prospettiamo per le altre competizioni elettorali e sono convinto che continuando a lavorare bene, facendo capire alla gente quello che effettivamente accade all'interno del palazzo, la gente apprezzerà e ci darà conferma del nostro lavoro. Perfetto. Poi per quanto riguarda il recente caso di Alfano, che il Movimento 5 Stelle ha mosso la sfiducia per farlo dimettere, Sì. voi come Movimento 5 Stelle all'Ars, come appoggiato ovviamente diciamo, l'iniziativa dei vostri colleghi a Roma, siete Sì, per la allora, sfiducia? il discorso è questo, non c'è distinzione tra Movimento 5 Stelle sia se si parla a livello comunale, quindi il consigliere, sia se si parla di sindaco, sia se si parla di regione o nazione. Il progetto Movimento 5 Stelle è un progetto comune in tutta Italia, noi siamo una comunità, quindi l'hanno richiesto le dimissioni perché la competenza è nazionale, ma è ovvio che la voglia di mandare non solo il ministro Alfano ma tutto il governo nazionale è una richiesta che viene da tutto il progetto Movimento 5 Stelle, ripeto, dal Consiglio Comunale al Sindaco, a tutti i consiglieri regionali, nazionali, Senato ed europarlamentari.